al chilometro 1 progressiva 200, viale via Marconi ad Aiello, è la strada che da Aiello porta verso Campolongo al Torre, ma anche Perteole. Ha investito un ciclista ferendolo e poi è fuggito, ma è stato individuato dai carabinieri e denunciato. È accaduto nei giorni scorsi in provincia di Udine. Si tratta di un giovane 28enne residente nella Bassa Friulana che la mattinata del 18 febbraio nel comune di Aiello del Friuli alla guida della propria auto ha provocato un incidente stradale urtando una bicicletta condotta da un 74enne del posto. Questi, caduto a terra, ha riportato lievi escoriazioni, ma è stato comunque trasportato al pronto soccorso di Palmanova. Sul posto è intervenuta per i rilievi una pattuglia del comando stazione carabinieri di Cervignano del Friuli e i militari del maresciallo Carmine Somma, comandante della stazione, con il prezioso ausilio di alcuni testimoni e la visione delle immagini riprese dalle videocamere presenti in zona, hanno individuato il veicolo e l'automobilista. Quest'ultimo è stato dunque denunciato in stato di libertà all'autorità giudiziaria per i reati di lesioni personali stradali, omissione di soccorso alle persone ferite a seguito di un incidente stradale.